Iniziamo l'adorazione a Gesù nella Santissima Eucaristia. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Signore Dio Onnipotente e Padre nostro amabilissimo, ti offriamo quest'ora di adorazione in unione con il cuore di Gesù, per mezzo del cuore immacolato di Maria, in spirito di amore e riparazione per tutte le nostre necessità spirituali e temporali. Illuminaci, donaci la grazia di sentire profondamente la tua presenza eucaristica, aumenta la nostra fede ed accogli i nostri sentimenti di adorazione, di ringraziamento, di riparazione, e accetta benevolmente le nostre umili preghiere. Siamo riuniti tutti qui per adorare il nome del Signore. Siamo riuniti tutti qui per adorare il nome del Signore. Siamo riuniti tutti qui per adorare il nome del Signore Gesù. Adoriamo, adoriamo Gesù. Qui dimentica te stesso, concentra la tua vita in Cristo. Qui dimentica te stesso, concentra la tua vita in Cristo. Qui dimentica te stesso, concentra la tua vita in Cristo Gesù. Adoriamo, adoriamo Gesù. Tutta la giustizia è Lui, sono completo solo nel Signore. Tutta la giustizia è Lui, sono completo solo nel Signore. Tutta la giustizia è Lui, sono completo solo nel Signor Gesù. Adoriamo, adoriamo Gesù. Così alziamo le nostre mani, magnificando il nome del Signor. Così alziamo le nostre mani, magnificando il nome del Signor. Così alziamo le nostre mani, magnificando il nome del Signor Gesù. Adoriamo, adoriamo Gesù. Se l'ho dato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Se l'ho dato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. O Signore Gesù, mostrami le tue vie e io sarò salvo. Aiuti, mio Signore, a crescere nella fede in te. Donami, Signore, di te. Donami la sapienza di te. Donami l'intelletto. Donami la conoscenza. Apri il mio misero cuore a te, affinché io conosca te e viva di te. Dammi a sapere di te, o mio Signore. Sono tanto solo qui nel mondo, impera il male, l'umanità si dispera, l'uomo ha perduto la serenità, la pace, la gioia di vivere, di progettare una famiglia, perché tutto è diventato oscuro, la tenebra regna in ogni luogo e il cuore dell'uomo è divenuto di pietra. Che senso ha, Signore, andare avanti in queste condizioni? Signore, dove vogliamo andare senza di te? Come possiamo trovare la felicità nell'oscurità? Solo in te, Signore, noi possiamo trovare luce. Possiamo vedere anche nel buio, perché tu sei il Signore e chi è con te anche nell'oscurità vede. Stammi vicino, o mio Signore, non permettere che io mi allontani da te.
Tienimi stretto a te perché non perda la via. Signore Gesù, è tempo di te, è tempo di gustare di te. L'anima mia anela a te, Signore mio. Come la cerva anela le sorgenti d'acqua, così l'anima mia anela a te, ha sete di te. Buono e generoso tu sei, o mio Signore, solo in te vive la bellezza di ogni cosa. Solo in te nascono i fiori più belli, solo in te germogliano le gemme più preziose, perché di te si nutrono, di te si ammantano. La tua luce, o mio Signore, irradia su chi ti desidera e ti attende, su chi ti ama, su chi combatte il male, perché tutto si concluda in fretta per raggiungere te, avere te, abbracciare te, godere te nell'immensità del tuo tutto. Ti amo, mio Signore, ti adoro, o mio Signore. Benedici i tuoi figli, Signore, da loro fortezza nello spirito per vincere questa battaglia, poter raggiungere le tue dimore celesti, dove vivere per sempre con te e di te. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Davanti al Re ci inchiniamo insieme per adorarlo con tutto il cuor. Verso di Lui eleviamo insieme canti di gloria al nostro Re dei Re. Davanti al Re ci inchiniamo insieme per adorarlo con tutto il cuor. Verso di Lui eleviamo insieme canti di gloria al nostro Re dei Re. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. O Signore Gesù, siamo qui davanti a te per esprimerti i nostri sentimenti di fede e di adorazione. O Gesù, noi ti crediamo, qui presente in quest'ostia viva e vero, come sei nel cielo, come un giorno foste sulla terra. Tu un giorno dicesti che la tua delizia è di stare con i figli degli uomini, che rimanesti nell'Eucaristia presente in tutto il mondo. Sei rimasto in mezzo a noi, Signore, per nutrire le anime nostre, per donarci la forza e la vita, per consolarci nel dolore, per illuminarci nei dubbi, per sanare le piaghe dei nostri cuori, per frenare le nostre passioni, per farci vincere le tentazioni e per guidarci verso il paradiso. Crediamo, Signore, all'immenso tesoro che tu sei per noi, poveri figli di Eva, in questo mondo di lacrime, e profondamente commosse davanti al tuo amore infinito, ti diciamo con l'Apostolo Pietro: Signore, allontanati da noi, perché siamo poveri peccatori. E con l'umile pubblicano ti ripetiamo: Signore, non siamo degni di stare davanti alla tua divina presenza. E con l'Apostolo Tommaso esclamiamo: Signore nostro e Dio nostro.
pienamente convinti che tu sei qui, in quest'ostia immacolata, in corpo, sangue, anime e divinità, ti adoriamo come Dio, Redentore delle anime nostre. Tu, oh Signore, sei il creatore del cielo e della terra. Tu creaste dal nulla tutte le cose, la terra, i mari, i monti, le piante, gli animali, le stelle di pianeti, seminando ovunque le tue bellezze infinite. Tu hai creato le anime nostre destinate all'immortalità. Per esse sei disceso sulla terra e sei morto sulla croce, per riaprirci le porte del paradiso. Ti adoriamo, Gesù, e vorremmo adorarti con lo stesso spirito con cui ti adorò la tua Santissima Madre, i tuoi apostoli, i santi e i martiri, e tutte le anime del paradiso. O Signore Gesù, fa che questa nostra adorazione non si limiti soltanto in questo giorno, ma continui tutti i giorni della nostra vita. Ad ogni invocazione, diciamo, noi lo crediamo, aumenta la nostra fede. Noi lo crediamo, aumenta la nostra fede. O Signore Gesù, tu sei presente nell'Eucaristia e doni il tuo corpo a cibo per delle anime nostre. Noi lo crediamo, aumenta la nostra fede. O Signore Gesù, chi mangia la tua carne e beve il tuo sangue avrà la vita eterna. Noi lo crediamo, aumenta la nostra fede. Insieme alla tua Madre Santissima, ai martiri, agli angeli santi e perseguitati per la fede, diciamo, ti adoriamo, Signore Gesù. Ti adoriamo, Signore Gesù. Insieme a tutte le anime a te consacrate, diciamo, ti adoriamo, Signore Gesù. Ti adoriamo, Signore Gesù. Se lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Se lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compie in me la tua volontà. Nel mio Signore ho sperato. E su di me si è chinato, ha dato ascolto al mio grido, mi ha liberato dalla morte. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compie in me la tua volontà. I miei piedi arresto saldi, sicuri ha reso i miei passi, ha messo sulla mia bocca un nuovo canto di lode. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compie in me la tua volontà. Il sacrificio non gradisci, ma mai aperto l'orecchio, non hai voluto l'olocausti, allora ho detto io vengo. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compie in me la tua volontà. Sul tuo libro di me scritto, si compia il tuo volere, questo mio Dio desidero, la tua legge nel mio cuore. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compia in me la tua volontà. Eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, si compie in me la tua volontà. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia. Thank you.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli, amen. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. O Signore Gesù, accetta il nostro ringraziamento unito ai sentimenti di gratitudine e di riconoscenza per la tua infinita bontà. Ti ringraziamo, Signore, perché sei rimasto continuamente in mezzo a noi per essere nostro cibo e bevanda, per ascoltarci e consolarci, per avvicinarci nella speranza e renderci forti nella fede. La vita dell'uomo sulla terra è una lotta, difficoltà e tentazioni che ci assalgono, sofferenze e croci che ci tormentano. O Gesù, ti rendiamo grazie, perché rimanendo qui con noi ci doni la forza per vincere ogni male, superare le nostre debolezze, per affrontare le pene della nostra vita. Tu, Signore, dicesti: chi mangia la mia carne e beve il mio sangue avrà vita eterna. Ed in questo sacro convito si ricorda la tua passione, pegno della tua gloria. Grazie, Gesù, perché la tua santa Eucaristia è il seme della nostra immortalità e per noi il pegno di salvezza eterna. O Signore Gesù, come sarebbe stata oscura e paurosa la terra se fosse mancata all'uomo la luce divina della tua presenza eucaristica? E come sarebbe stato triste per noi non poterci cibare delle tue carni immacolate? Perciò ti ringraziamo con tutto il cuore, con tutta l'anima. Ti rendono grazie per noi gli angeli, i martiri e tutti i santi. Eppure, quanti cristiani non ti amano, non gustano le dolcezze del tuo amore eucaristico e vivono lontani da te? Anche per essi ti preghiamo, Signore, mentre ti rendiamo grazie per il dono della fede che ci hai voluto dare. Ci hai fatto nascere in seno alla tua Chiesa, ci hai dato genitori cristiani, i quali fin da bambini ci hanno insegnato ad amare te nell'augusto sacramento dell'Eucaristia e ci hanno accompagnati per la prima volta alla Santa Comunione con grande gioia del nostro cuore. E quante grazie, Signore, ci doni ogni volta che torniamo a riceverti. O Signore Gesù, tu, pur essendo sapientissimo, non sapresti darci un dono più grande dell'Eucaristia. Perciò è veramente degno e giusto, doveroso salutare, che noi sempre e dovunque ti ringraziamo. Fa che la nostra vita sia un perenne inno di ringraziamento al tuo amore per noi. Ad ogni invocazione diciamo: ti ringraziamo, o Signore. Ti ringraziamo, Signore. Per la tua continua presenza fra noi nell'Eucaristia. Ti ringraziamo, Signore. Per il dono ineffabile del sacerdozio e della Santa Messa. Ti ringraziamo, Signore. Per la vita e il conforto che noi attingiamo dalla Santa Comunione. Ti ringraziamo, Signore. Per la gioia e le grazie che tu spandi nei cuori di chi crede in te. Ti ringraziamo, Signore. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Hai dato un cibo a noi, Signore, germe vivente di bontà. Nel tuo Vangelo, buon pastore, sei stato guida di verità. Grazie diciamo a te, Gesù, resta con noi, non ci lasciare, sei vero amico solo tu. Grazie diciamo a te, Gesù, resta con noi, non ci lasciare, sei vero amico solo tu. Alla tua mensa corsi siamo, pieni di fede nel mister. O Trinità, noi ti invochiamo, Cristo sia pace al mondo intero. Grazie diciamo a te, Gesù,
resta con noi, non ci lasciare, sei vero amico solo tu. Grazie diciamo a te Gesù, resta con noi, non ci lasciare, sei vero amico solo tu. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia. Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. O Signore Gesù, come contrasta la nostra cattiveria davanti all'infinita misericordia del tuo amore? Quanto ombro Gesù davanti a tanta raggiante luce. Eccoci perciò ai tuoi piedi per chiederti sinceramente perdono. Quante volte abbiamo dimenticato il tuo amore? Quanti giorni abbiamo trascorso senza un pensiero per te? Quante volte ti abbiamo ricevuto freddamente, senza una degna preparazione, senza un ringraziamento conveniente? Spesso poi non abbiamo sentito il bisogno di te, di venirti a visitare per esprimerti i nostri sentimenti, per confidarti le nostre pene. Pietà di noi, Signore, nella tua misericordia cancella le nostre iniquità. Con dolore profondo ti chiediamo perdono delle nostre colpe, indifferenze, omissioni ed ingratitudini. Anche tanti cristiani ti dimenticano e ti oltraggiano. Non si accostano alla sacramenza, non compartecipano alla Santa Messa e perdono la fede. O Gesù, abbi misericordia di essi, perdona le loro colpe, richiamali sulla retta via e fa che tornino a gustare le tue dolcezze eucaristiche. Lontani da te che sei la via, verità e vita, brancolo nel buio del peccato in memoria delle tue immense bontà. O Gesù, per essi e per noi, stendi la tua misericordia. Perdona le loro dimenticanze e riverenze, gli oltraggi e le profanazioni e gli insulti contro la Chiesa da te fondata e gli insulti anche ai sacerdoti fedeli a te. O Gesù, siamo qui davanti a te, prostrati ai tuoi piedi, imploriamo il tuo perdono. O Gesù, siamo qui per invocare la tua misericordia, perché sappiamo che ci puoi e ci vuoi perdonare. Ravviva in noi il desiderio e la fiducia del tuo perdono. Conferma le nostre promesse di esserti sempre fedele. Dà a noi la dolce certezza della tua misericordia. In riparazione dei nostri peccati e di quelli di tanti nostri fratelli, ti offriamo tutte le azioni della nostra vita, le opere buone che compiremo, le sofferenze e tutte le croci con cui ci visiterai, e sia tutta la nostra esistenza una continua riparazione ed immolazione a te. Ad ogni invocazione diciamo: Signore, perdonaci. Signore, perdonaci. Di tutto il male commesso nella nostra vita. Signore, perdonaci. Del tempo perduto e delle grazie sciupate. Signore, perdonaci. Degli scandali dati e dei consigli peccaminosi. Signore, perdonaci. Di tutte le colpe e della nostra ostinazione nel male. Signore, perdonaci. Delle nostre offese verso l'Eucaristia e del rifiuto insistente al tuo amore. Signore, perdonaci. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Perdonaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi.
sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Io ti amo, silenzioso Dio, che ti nascondi dentro un po' di pane, come un bambino dentro la sua mamma. Oggi tu entri nella vita mia, pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Io ti adoro, silenzioso Dio, che mi hai creato con immenso amore e invidi l'uomo nella casa tua, alla tua mensa dell'intimità. Pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Tu sazi l'uomo con la vita tua, un infinito dentro le creature, e l'uomo sente e vede il volto vero di un Dio che vive nell'umanità. Pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Pane di vita sei, Cristo Gesù per noi e per l'eternità la vita ci darai. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. Signore Gesù, tu che hai detto, chiedete e ricevete, e riceverete, bussate e sarà aperto. Ascolta queste nostre preghiere. Ti preghiamo, Signore Gesù, per la tua Santa Chiesa, la Chiesa da te fondata. Si estenda sempre più a tutte le genti, si mantenga nell'unità e nella pace e diffonda il tuo regno di amore su tutta la terra. O Signore Gesù, ti preghiamo per i sacerdoti. Donaci molti santi sacerdoti per vivificare la Chiesa, alimentare la nostra fede, convertire i peccatori. Amministrando degnamente i tuoi sacramenti, illuminano le anime e guidano tutti verso il paradiso. Ti preghiamo, Signore Gesù, per la nostra Italia. Proteggila e custodiscila, illumina i suoi governanti, difendila dalle teorie errate e fa che essi siano per tutto il mondo un fulgido esempio di fede e di vera civiltà cristiana. O Signore Gesù, ti preghiamo per le nostre famiglie, ma soprattutto per quelle famiglie che sono in difficoltà e in crisi. Custodiscili e difendili dal male. Fa che vengano sempre a partecipare alla Santa Messa e ad attingere alla Santa Comunione, il dono dell'amore, della concordia e della pace. Signore Gesù, ti preghiamo per tutte le nostre comunità. Benedici i loro pastori e tutti noi fedeli e fa che la devozione eucaristica si intensifichi, la fede si conservi sempre viva, la carità regni in tutti i cuori.
O Signore Gesù, ti preghiamo per tutti noi. La tua grazia sia sempre con noi. Le virtù impreziosiscono le anime nostre e tu sii sempre il nostro Maestro. Illuminaci lungo la via del nostro cammino e fa che i nostri passi siano diretti sempre verso il Paradiso. O Signore, scampaci dai pericoli dell'anima e del corpo e fa che possiamo venire con te a goderti eternamente. Ad ogni invocazione diciamo: noi ti preghiamo, o Signore. Noi ti preghiamo, Signore. Per i nostri parenti, benefattori ed amici. Noi ti preghiamo, Signore. Per i nostri amici e nemici. Noi ti preghiamo, Signore. Per quelli che soffrono moralmente e fisicamente. Noi ti preghiamo, Signore. Per i bisognosi del tuo aiuto e i moribondi. Noi ti preghiamo, Signore. Per quelli che si raccomandano alle nostre preghiere e pregano per noi. Noi ti preghiamo, Signore. Per la conversione dei peccatori e lo scioglimento dei cuori più induriti. Noi ti preghiamo, Signore. Per il conforto di coloro che sono nel dubbio, nel dolore, nell'ansia o nella disperazione. Noi ti preghiamo, Signore. Per la pace nei nostri cuori, nelle nostre famiglie, nel mondo intero. Noi ti preghiamo, Signore. Liberaci da morte improvvisa. Noi ti preghiamo, Signore. Per tutti i bambini del mondo, specialmente per quelli ammalati, abbandonati, sfruttati, emarginati, violentati, rapiti e venduti. Noi ti preghiamo, Signore. E a questa invocazione reciteremo l'Eterno Riposo. Per le anime dei nostri cari defunti e per tutte le anime del Purgatorio, l'Eterno Riposo dona loro, Signore, e splende ad essi la luce perpetua, riposa in pace. Amen. L'Eterno Riposo dona loro, Signore, e splende ad essi la luce perpetua, riposa in pace. Amen. L'Eterno Riposo dona loro, Signore, e splende ad essi la luce perpetua, riposa in pace. Amen. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. No, non è rimasta fredda la terra, tu sei rimasto con noi per nutrirci di te. Pane di vita ed infiammare col tuo amore tutta l'umanità. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. Sì, il cielo è qui su questa terra, tu sei rimasto con noi, ma ci porti con te. Nella tua casa, dove vivremo insieme a te tutta l'eternità. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. No, la morte non può farci paura, tu sei rimasto con noi e chi vive di te vive per sempre. Sei Dio con noi, sei Dio per noi, Dio in mezzo a noi. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. Pane del cielo, sei tu Gesù, via d'amore, tu ci fai come te. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. Ad ogni invocazione diciamo, noi ti adoriamo. Noi ti adoriamo. Santissima Eucaristia. Noi ti adoriamo. Dono ineffabile del Padre. Noi ti adoriamo. Segno dell'amore supremo del Figlio. Noi ti adoriamo. Prodigio di carità dello Spirito Santo. Noi ti adoriamo. Frutto benedetto della Vergine Maria. Noi ti adoriamo. Sacramento del corpo e del sangue di Cristo. Noi ti adoriamo. Sacramento che perpetua il sacrificio della croce. Noi ti adoriamo. Sacramento della nuova ed eterna alleanza. Noi ti adoriamo. Memoriale della morte e risurrezione del Signore. Noi ti adoriamo. Memoriale della nostra salvezza. Noi ti adoriamo. Sacrificio di lode e di ringraziamento. Noi ti adoriamo. Sacrificio di espiazione e di propiziazione. Noi ti adoriamo. Dimora di Dio con gli uomini. Noi ti adoriamo. Banchetto delle nozze dell'agnello. Noi ti adoriamo. Pane vivo disceso dal cielo. Noi ti adoriamo. Manna nascosta piena di dolcezza. Noi ti adoriamo. Vero agnello pasquale. Noi ti adoriamo. Diadema dei sacerdoti. Noi ti adoriamo. Tesoro dei fedeli. Noi ti adoriamo. Viatico della chiesa pellegrinante. Noi ti adoriamo. Rimedio delle nostre quotidiane infermità. Noi ti adoriamo. Farmaco di immortalità. Noi ti adoriamo. Mistero della fede. Noi ti adoriamo. Sostegno della speranza. Noi ti adoriamo. Vincolo della carità. Noi ti adoriamo. Segno di unità e di pace. Noi ti adoriamo. Sorgente di gioia purissima. Noi ti adoriamo. Sacramento che germina i vergini. Noi ti adoriamo. Sacramento che dà forza e vigore. Noi ti adoriamo. Degustazione del convito celeste. Noi ti adoriamo. Pegno della nostra risurrezione. Noi ti adoriamo. Pegno della gloria futura. Noi ti adoriamo. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Canterò la tua misericordia, il più grande attributo di Dio. In eterno di fronte a tutto il popolo, la tua misericordia canterò. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Due sorgenti sono scaturite come raggi dal cuor di Gesù, non per gli angeli né per gli arcangeli, ma per i peccatori le donò. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Ad ogni invocazione diciamo, perdonaci, o Signore. Perdonaci, o Signore. Per tutti i sacrilegi eucaristici. Perdonaci, o Signore. Per le sante comunioni fatte col peccato mortale. Perdonaci, o Signore. Per le profanazioni eucaristiche. Perdonaci, o Signore. Per le irriverenze della Chiesa. Perdonaci, o Signore. Per gli oltraggi e disprezzi dei tabernacoli. Perdonaci, o Signore. Per il disprezzo delle cose sacre. Perdonaci, o Signore. Per l'abbandono della Chiesa. Perdonaci, o Signore. Per i peccati di immoralità. Perdonaci, o Signore. Per le anime senza Dio. Perdonaci, o Signore. Per le bestemmie contro il tuo santissimo nome. Perdonaci, o Signore.
e l'indifferenza verso il tuo amore. Perdonaci, oh Signore. E il disprezzo verso i vescovi e sacerdoti fedeli a te. Perdonaci, oh Signore. Per le bestemmie contro il nome di Maria. Perdonaci, oh Signore. Per i disprezzi contro le immagini di Maria. Perdonaci, oh Signore. Per l'abbandono del Santo Rosario. Perdonaci, oh Signore. Per l'indifferenza dell'amore materno di Maria. Perdonaci, oh Signore. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Ti amo, mio Dio, che il mio solo desiderio è di amarti fino all'ultimo respiro della mia vita. Ti amo, Dio infinitamente amabile, e preferisco morire amandoti piuttosto che vivere un solo istante senza amarti. Ti amo, Signore, è l'unica grazia che ti chiedo, è di amarti eternamente. Mio Dio, se la mia lingua non può dirti ad ogni istante che ti amo, voglio che il mio cuore te lo ripeta tante volte quante volte respiro. Ti amo, mio Divino Salvatore, perché sei stato crocifisso per me e mi tieni qua giù crocifisso con te. Mio Dio, fammi la grazia di morire amandoti e sapendo che ti amo, ammi. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Fissa gli occhi in Gesù, da Lui non distoglierli più, e le cose del mondo tu vedi svanir, e una luce di gloria apparir. Apri il tuo cuore a Gesù, e Lui il tuo Signor è venuto a salvarti, morendo per te, e con Lui risorto vivrai. Ecco il cuore di Gesù, che tanto gli uomini amò, ha versato sangue ed acqua per te. Ami, adora Gesù, via vita è Gesù, parola di verità, e l'icona del Padre che viene per noi. Accogliamo con gioia Gesù, e fondi il suo amore Gesù, il cuore vuole cambiare, con il Padre prende dimora in noi, creature nuove noi siamo. Lode e gloria al Signore, che salva te peccator. Alleluia, alleluia, tu devi gridare, è qui il tuo Signore. Ringraziamo Gesù per il dono della Santissima Eucaristia. Mio Signore, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. Signore Gesù, prima di concludere questo incontro con te, vogliamo elevarti una particolare preghiera. Mando, Signore, santi sacerdoti e fedeli religiosi alla tua Chiesa. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era in principio, e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tantum ergo sacramentu veneremus cernui, et antiquum documentu novo ceda tritui, prestet fides supplementu sensu un defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sidet benedictio, procedenti ab utroque, comparsi laudatio. Amen. Ripetiamo, Dio sia benedetto. Dio sia benedetto. Benedetto il suo santo nome. Benedetto il suo santo nome. Benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima. Benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima. Benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione. Benedetta la sua Santa Immacolata Concezione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetto il nome di Maria, Vergine e Madre. Benedetto il nome di Maria, Vergine e Madre. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Anima di Cristo, santificami. Anima di Cristo, santificami. Corpo di Cristo, salvami. Corpo di Cristo, salvami. Acqua del costato di Cristo, lavami. Acqua del costato di Cristo, lavami. Sangue di Cristo, inebriami. Sangue di Cristo, inebriami. Passione di Cristo, confortami. Passione di Cristo, confortami. O buon Gesù, esaudiscimi. O buon Gesù, esaudiscimi. Dentro le tue piaghe, nascondimi. Dentro le tue piaghe, nascondimi. Dal nemico maligno, difendimi. Dal nemico maligno, difendimi. E comanda che io venga a te. E comanda che io venga a te. Per lodarti nei secoli dei secoli. Amen. Per lodarti nei secoli dei secoli. Amen. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato, adorato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. O Signore Gesù, prendi il poco che abbiamo e il nulla che siamo, e dacci il molto che speriamo e il tutto che sei. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ho incontrato te Gesù e ogni cosa in me è cambiata, tutta la mia vita ora ti appartiene, tutto il mio passato io lo affido a te, Gesù, re di gloria mio Signore. Tutto in te riposa la mia mente ed il mio cuore, troppo paziente Signore, tu mi dai la gioia. Voglio stare insieme a te, non lasciarti mai. Gesù, re di gloria, mio Signore, dal tuo amore chi mi separerà? Sulla croce hai dato la vita per me, una corona di gloria mi darai. Quando un giorno ti vedrò, tutto in te riposa la mia mente ed il mio cuore, trovo paziente, Signor, tu mi dai la gioia vera. Voglio stare insieme a te, non lasciarti mai. Gesù,
credi gloria, mio Signor, dal tuo amore che mi separerà. Sulla croce hai dato la vita per me, una corona di gloria mi darai. Quando un giorno ti vedrò, io ti aspetto, mio Signor, io ti aspetto, mio Signor, io ti aspetto, mio Re. Thank you.